Vito a scena presto Ah, c'è un bacio Non è vero, io faccio la scena con lei adesso Signori, proverò a spegnere la videocamera col mento Dilla quella cosa di prima che tu non riesci a... Tu non avrai mai baciato per finta Però da gran figo lo devi dire Difficile per finta di baciare, caspito Eh, per uno che non è abituato, ragazzi Ma non è che io registro e sta cancellando tutto il resto, no Sì, che la mia vita è finita No, anche la mia è qui Quindi ora, c'è lei che se ne va, tipo, contenta, no? Allora, la scena è... Sì, scena la scena, no? Vedete che ad un'uncosina mi sono ostinata, allora... Ah, è andro che c'è essa? Sì, spengo